A te penso molto spesso, con malinconia, con rimpianto e perfino talvolta con speranza. Io ho bisogno di te, ho bisogno di riposarmi nella tua presenza continua, nel possesso perfetto. Ti parlo con tutta l'anima mia, ti offro di nuovo la mia vita in cambio della tua. Tu avvieni, non temere di pesarmi, tu sai il mio cuore, saremo felici. Ho bisogno di ritrovare la voce della mia poesia. Nella belletta i giunchi hanno l'odore delle persiche mezze e delle rose passe, del miele guasto e della morte. Or tutta la palude è come un fiore lutulento, che il sol d'agosto cuoce con non so che dolcigna ava di morte. Ammutisce la rana se m'ha presso, le bolle d'aria salgono in silenzio. Oh, falce di luna calante, che brilli sull'acqua deserte. Oh, falce d'argento, qual messe di sogni, ondeggia il tuo mite, chiarore. Quaggiù, anelli di brevi di foglie, sospiri di fiori dal bosco esalano al mare. Non canto, non grido, non suono, per il vasto silenzio va. Oppresso d'amor, di piacere, il popolo dei vivi s'attorme. Oh, falce calante, qual messe di sogni, ondeggia il tuo mite, chiarore, quaggiù.